Osservi con odio quello specchio che ti fa sentire poco bella e grassa. È una rabbia impotente che ti esplode dentro e ti fa urlare, che non sarai mai come quelle veline che vedi ogni notte alla TV. E rifiuti con accanimento il cibo che per te è un nemico e continui a lottare contro quello specchio che manda di te una visione distorta. Tutta la diversità umana è il prodotto della varietà quasi infinita delle combinazioni di geni. Noi tutti siamo formati dalla stessa polvere cromosomica, nessuno di noi ne possiede un solo granello che possa rivendicare come suo. È il nostro insieme che ci appartiene e ci fa nostri. Noi siamo un mosaico originale di elementi banali. Tu non sei come me, tu sei diverso, ma non sentirti perso. Anch'io sono diverso, siamo in due. Se metto le mani con le tue, certe cose so fare io e altre tu. E insieme sappiamo fare anche di più. Tu non sei come me, sono fortunato, davvero ti sono grato, perché non siamo tutti uguali, vuol dire che siamo tutti e due speciali. Restituire violenza alla violenza moltiplica la violenza, aggiungendo una più profonda oscurità a una notte che è già priva di stelle. L'oscurità non può allontanare l'odio. Solo l'amore può farlo. Tutti gli esseri tremano di fronte alla violenza. Tutti temono la morte. Tutti amano la vita. La bellezza non è un bisogno ma un'estasi. Non è una bocca assetata né una mano vuota protesa in avanti, ma piuttosto un cuore infuocato e un'anima incantata. Non è né la ninfa della corteccia rugosa né un'ala attaccata a un artiglio. La bellezza è un giardino sempre in fiore. È una schiera di angeli sempre in volo. La bellezza è la vita quando la vita si rivela. La bellezza è l'eternità che si contempla allo specchio. E noi siamo l'eternità e lo specchio.